Poscia che l'accoglienze oneste e liete fu riterate 3 e 4 volte, Sordel si trasse e disse: Voi chi siete? Anziché a questo monte fosser volte l'anime degne di salire a Dio, fur l'ossa mie per Ottavian sepolte. Io son Virgilio, e per null'altro rio lo ciel perdei che per non aver fe. Così rispose allora il duca mio: Qual è colui che cosa innanzi a sé subita vede onde si maraviglia, che crede e non dicendo: Ella è, non è. Tal parve quelli e poi chinò le ciglia, e umilmente ritornò ver lui e abbracciò là bel minor sappiglia. Oh, gloria di Latin, Disse: per cui mostrò ciò che potea la lingua nostra. Oh, pregio eterno del loco ond'io fui, qual merito, qual grazia mi ti mostra? Se io son d'udir le tue parole degno, dimmi se vien d'inferno e di qual chiostra. Per tutti i cerchi del dolente regno, rispose lui, son io di qua venuto. Virtù del ciel mi mosse e con lei vegno, non per far, ma per non fare ho perduto a veder l'alto sol che tu disiri e che fu tardi per me conosciuto. Luogo è laggiù non tristo di martiri, ma di tenebre solo, ove i lamenti non suonan come guai, ma son sospiri. Qui vi sto io, coi pargoli innocenti, dai denti morsi della morte, avanti che fosser dall'umana colpa essenti. Qui vi sto io, con quei che le tre sante virtù non si vestiro, e senza vizio conobber l'altre e seguir tutte quante. Ma se tu sai e puoi, alcun indizio da noi, che per venir possiam piuttosto laddove purgatorio ha dritto inizio. Rispose: Loco certo non c'è posto, licito mi andar su o intorno, per quanto il posso a guida mi t'accosto, ma vedi già come dichina il giorno, e andar su di notte non si puote, però è buon pensar di bel soggiorno. Anime sono a destra qua remote, se mi consenti io ti merrò ad esse, e non senza diletto ti fier note. Com'è ciò? Fu risposto: Chi volesse salir di notte, fora è l'impetito d'altrui o non saria che non potesse? E il buon sordello in terra fregò il dito, dicendo: Vedi, sola questa riga non barcheresti dopo il sol partito, non però che altra cosa desse briga, che la notturna tenebra dir suso, quella col non poder la voglia intriga. Ben si poria con lei tornare in giuso e passeggiar la costa intorno errando, mentre che l'orizzonte il dì tien chiuso. Allora il mio signor, quasi ammirando, Menane, disse: dunque là vedici ch'aver si può diletto dimorando. Poco allungati c'eravam di lici, quando io m'accorsi che il monte era scemo, a guisa che vallon lisce manquici, Colà, disse quell'ombra. n'andremo dove la costa fece di sé grembo, e là il nuovo giorno attenderemo. Tra erto e piano era un sentiero schembo, che ne condusse in fianco della lacca, là dove più che a mezzo more il lembo. Oro e argento fine, cocco e biacca, indaco, legno lucido e sereno, fresco smeraldo in l'ora che si fiacca, dall'erba e dali fior dentro a quel seno posti, ciascun saria di color vinto, come dal suo maggiore è vinto il meno. Non avea pur natura ivi dipinto, ma di soavità di mille odori vi facea un incognito indistinto. Salve regina, in sul verde, in sul fiori, quindi seder cantando anime vidi, che per la valle non parean di fuori. Prima che il poco sole ormai s'annidi, Cominciò il mantoan che ci avea volti. tra color non vogliate che io vi guidi. Di questo balzo meglio li atti e volti conoscerete voi di tutti quanti, che nella lama giù tra essi accolti. Colui che più siede alto e fa sembianti d'aver negletto ciò che far dovea, e che non muove bocca agli altrui canti, Rodolfo imperator fu, che potea senar la piaga e canno l'Italia morta, sicché tardi per altri si ricrea. L'altro che nella vista lui conforta, resse la terra dove l'acqua nasce, che molta in Albia e Albia in mar ne porta. Ottacchero ebbe nome, e nelle fasce fu meglio assai che Vincislao suo figlio barbuto, cui Lossuria e Ozio pasce. E quel nasetto che stretto a consiglio, par con colui che a sì benigno aspetto, morì fuggendo e disfiorando il giglio. Guardate là come si batte il petto, l'altro vedete che ha fatto alla sua guancia della sua palma, sospirando letto. Padre e suocero son del mal di Francia, sanno la vita sua viziata e lorda, e quindi viene il duol che si rilancia. Quel che parsi membruto e che s'accorda cantando, con colui dal maschio naso, d'ogni valor portò cinta la corda. E se re dopo lui fosse rimaso, lo giovanotto che retro a lui siede, bene andava il valor di vaso in vaso, che non si puote dir dell'altra rede.
Iacomo e Federico hanno i reami, del retraggio miglior nessun possiede. Rade volte risurge per li rami l'umana propitate, e questo vole quei che la dà, perché da lui si chiami. Anche al nasuto vanno mie parole, non men che all'altro, Pier, che con lui canta, onde Puglia e Proenza già si dole. Tant'è del seme suo minor la pianta, quanto più che Beatrice e Margherita, Costanza di marito ancor si vanta. Vedete il re della semplice vita, seder là solo, a rigo d'Inghilterra. Questi hanno i rami suoi migliori uscita, quel che più basso tra costor s'atterra, guardando in suso è Guglielmo Marchese, per cui è Alessandria e la sua guerra fa pianger Monferrato e Canavese.